solo l'amare solo il conoscere conta non l'aver amato non l'aver conosciuto dà angoscia il vivere di un consumato amore l'anima non cresce più ecco nel calore incantato della notte che piena qua giù tra le curve del fiume e le sopite visioni della città sparsa di luci e che già ancora di mille vite disamore mistero e miseria dei sensi mi rendono nemiche le forme del mondo che fino a ieri erano la mia ragione d'esister annoiato stanco rincaso per neri piazzali di mercati tristi strade intorno al porto fluviale tra le baracche e i magazzini misti agli ultimi prati lì mortale è il silenzio ma giù a Viale Marconi alla stazione di Trastevere appare ancora dolce la sera ai loro rioni alle loro borgate tornano su motori leggeri in tuta o coi calzoni di lavoro ma spinti da un festivo ardore i giovani coi compagni sui sellini ridenti e sporchi gli ultimi avventori chiacchierano in piedi con voci alte nella notte qua e là ai tavolini dei locali ancora lucenti e semivuoti stupenda e misera città e mai insegnato ciò che allegri e feroci gli uomini imparano bambini le piccole cose in cui la grandezza della vita in pace si scopre come andare duri e pronti nella ressa delle strade rivolgersi a un altro uomo senza tremare non vergognarsi di guardare il denaro contato con pigre dita dal fattorino che suda contro le facciate in corsa in un colore eterno d'estate a difendermi a offendermi ad avere il mondo davanti agli occhi e non soltanto in cuore a capire che pochi conoscono le passioni in cui io sono vissuto che non mi sono fraterni eppure sono fratelli proprio nell'avere passioni di uomini che allegri inconsci interi vivono di esperienze ignote a me stupenda e misera città che mi hai fatto fare esperienza di quella vita ignota fino a farmi scoprire ciò che in ognuno era il mondo una luna morente nel silenzio che di lei vive sbianca tra violenti ardori che miseramente sulla terra muta di vita coi bei viali le vecchie viuzze senza dar luce abbagliano e in tutto il mondo le riflette lassù un po' di calda nuvolaglia è la notte più bella dell'estate trastevere in un odore di paglia di vecchie stalle di svuotate osterie non dorme ancora gli angoli bui le pareti placide risuonano di incantati rumori uomini e ragazzi se ne tornano a casa sotto festoni di luci ormai sole verso i loro vicoli che intasano buio e immondizia con quel passo blando da cui più l'anima era invasa quando veramente amavo quando veramente volevo capire e come allora scompaiono cantando povero come un gatto del Colosseo vivevo in una borgata tutta calce e polverone lontano dalla città e dalla campagna stretto ogni giorno in un autobus rantolante e ogni andata ogni ritorno era un calvario di sudore di ansie lunghe camminate in una calda caligine lunghi crepuscoli davanti alle carte ammucchiate sul tavolo tra strade di fango muriccioli casette bagnate di calce e senza infissi con tende per porte passavano l'olivaio lo straccivendolo venendo da qualche altra borgata con l'impolverata merce che pareva frutto di furto e una faccia crudele di giovani invecchiati tra i vizi di chi ha una madre dura e affamata rinnovato dal mondo nuovo libero una vampa un fiato che non so dire alla realtà che umile sporca confusa e immensa brulicava nella meridionale periferia dava un senso di serena pietà un'anima in me che non era solo mia una piccola anima in quel mondo sconfinato cresceva nutrita dall'allegria di chi amava anche se non riamato e tutto si illuminava a questo amore forse ancora di ragazzo eroicamente e però maturato dall'esperienza che nasceva ai piedi della storia ero al centro del mondo in quel mondo di borgate tristi beduine di gialle praterie sfregate da un vento sempre senza pace venisse dal caldo mare di fiumicino o dall'agro dove si perdeva la città fra i tuguri in quel mondo che potevo soltanto dominare quadrato spettro giallognolo nella giallognola foschia bucato da mille file uguali di finestre sbarrate il penitenziario tra vecchi campi e sopiti casali le cartacce e la polvere che cieco il venticello trascinava qua e là le povere voci senza eco di donnette venute dai monti sabini dall'adriatico e qua accampate ormai con torme di deperiti e duri ragazzini stridenti nelle canottiere a pezzi nei grigi bruciati calzoncini i soli africani le piogge agitate che rendevano torrenti di fango le strade gli autobus ai capolinea affondati nel loro angolo tra un'ultima striscia d'erba bianca e qualche acido ardente immondezzaio era il centro del mondo come era al centro della storia il mio amore per esso e in questa maturità che per essere nascente era ancora amore tutto era per diventare chiaro era chiaro quel borgo nudo al vento non romano non meridionale non operaio era la vita nella sua luce più attuale vita e luce della vita piena nel caos non ancora proletario come la vuole il rozzo giornale della cellula l'ultimo sventolio del rotocalco osso dell'esistenza quotidiana pura per essere fin troppo prossima assoluta per essere fin troppo miseramente umana e ora rincaso ricco di quegli anni così nuovi che non avrei mai pensato di saperli vecchi in un'anima a essi lontana come a ogni passato salgo i viali del Gianicolo fermo da un bivio Liberty a un largo alberato a un troncone di mura ormai al termine della città sull'ondulata pianura che si apre sul mare e mi rigermina nell'anima inerte e scura come la notte abbandonata al profumo una semenza ormai troppo matura per dare ancora frutto nel cumulo di una vita tornata stanca e acerba ecco Villa Panfili e nel lume che tranquillo riverbera sui nuovi muri la via dove abito presso la mia casa su un'erba ridotta a un'oscura bava una traccia sulle voragini scavate di fresco nel tufo caduta ogni rabbia di distruzione rampa contro radi palazzi e pezzi di cielo inanimata una scavatrice che pena mi invade davanti a questi attrezzi supini sparsi qua e là nel fango davanti a questo canovaccio rosso che pende a un cavalletto nell'angolo dove la notte sembra più triste perché a questa spenta tinta di sangue la mia coscienza così ciecamente resiste si nasconde quasi per un ossesso rimorso che tutta nel fondo la contrista perché dentro in me è lo stesso senso di giornate per sempre inadempite che è nel morto firmamento in cui sbianca questa scavatrice mi spoglio in una delle mille stanze dove a via fonteiana si dorme su tutto puoi scavare tempo speranze passioni ma non su queste forme pure della vita si riduce ad esse l'uomo quando colme siano esperienza e fiducia nel mondo a giorni di che io credevo persi in una luce di necessità e che ora so così liberi insieme al cuore allora per i difficili casi che ne avevano sperduto il corso verso un destino umano guadagnando in ardore la chiarezza negata e in ingenuità il negato equilibrio alla chiarezza all'equilibrio giungeva anche in quei giorni la mente e il cieco rimpianto segno di ogni mia lotta col mondo respingevano ecco adulte benché inesperte ideologie si faceva il mondo soggetto non più di mistero ma di storia si moltiplicava per mille la gioia del conoscerlo come ogni uomo umilmente conosce Marx o Gobetti Gramsci o Croce furono vivi nelle vive esperienze mutò la materia di un decennio d'oscura vocazione se mi spesi a far chiaro ciò che più pareva essere ideale figura a un'ideale generazione in ogni pagina in ogni riga che scrivevo nell'esilio di Re Bibbia c'era quel fervore quella presunzione quella gratitudine nuovo nella mia nuova condizione di vecchio lavoro e di vecchia miseria i pochi amici che venivano da me nelle mattine o nelle sere dimenticate sul penitenziario mi videro dentro una luce viva mite violento e rivoluzionario nel cuore e nella lingua un uomo fioriva un po' di pace basta a rivelare dentro il cuore l'angoscia limpida come il fondo del mare in un giorno di sole ne riconosci senza provarlo il male lì nel tuo letto petto cosce e piedi abbandonati quale un crocifisso quale noè ubriaco che sogna ingenuamente ignaro dell'allegria dei figli che su lui i forti i puri si divertono il giorno e ormai su di te nella stanza come un leone dormente per quali strade il cuore si trova pieno perfetto anche in questa mescolanza di beatitudine e dolore un po' di pace e in te il ridesta è la guerra è Dio si distendono appena le passioni si chiude la fresca ferita appena che già tu spendi l'anima che pareva tutta spesa in azioni di sogno che non rendono niente ecco sei acceso alla speranza che vecchio leone puzzolente di vodka dall'offesa sua russia giura khrushchev al mondo ecco che tu ti accorgi che sogni sembra bruciare nel felice agosto di pace ogni tua passione ogni tuo interiore tormento ogni tua ingenua vergogna di non essere nel sentimento al punto in cui il mondo si rinnova si rinnova anzi quel nuovo soffio di vento ti ricaccia indietro dove ogni vento cade e lì tumore che si ricrea ritrovi il vecchio crogiolo d'amore il senso lo spavento la gioia e proprio in quel sapore è la luce in quella incoscienza di infante da animale o ingenuo libertino è la purezza i più eroici furori in quella fuga il più divino sentimento in quel basso atto umano consumato nel sonno mattutino nella vampa abbandonata del sole mattutino che riarde ormai radendo i cantieri sugli infissi riscaldati disperate vibrazioni raschiano il silenzio che perdutamente sa di vecchio latte di piazzette vuote di innocenza già almeno dalle sette quel vibrare cresce col sole povera presenza d'una dozzina d'anziani operai con gli stracci e le canottiere arsi dal sudore le cui voci rare le cui lotte contro gli sparsi blocchi di fango le colate di terra sembrano in quel tremito disfarsi ma tra gli scoppi testardi della benna che cieca sembra cieca sgretola cieca afferra quasi non avesse meta un urlo improvviso umano nasce e a tratti si ripete così pazzo di dolore che umano subito non sembra più e ridiventa morto stridore poi piano rinasce nella luce violenta tra i palazzi accecati nuovo uguale urlo che solo chi è morente nell'ultimo istante può gettare in questo sole che crudele ancora splende già addolcito da un po' d'aria di mare a gridare è straziata da mesi e anni di mattutini sudori accompagnata dal muto stuolo dei suoi scalpellini la vecchia scavatrice ma insieme il fresco sterro sconvolto o nel breve confine dell'orizzonte novecentesco tutto il quartiere è la città sprofondata in un chiarore di festa è il mondo piange ciò che ha fine e ricomincia ciò che era area erbosa aperto spiazzo e si fa cortile bianco come cera chiuso in un decoro che è rancore ciò che era quasi una vecchia fiera di freschi intonachi sghembi al sole e si fa nuovo isolato brulicante in un ordine che è spento dolore piange ciò che muta anche per farsi migliore la luce del futuro non cessa un solo istante di ferirci è qui che brucia in ogni nostro atto quotidiano angoscia anche nella fiducia che ci dà vita nell'impeto gobettiano verso questi operai che muti innalzano nel rione dell'altro fronte umano il loro rosso straccio di speranza grazie Applausi Mi domando che madri avete avuto? Se ora vi vedessero al lavoro in un mondo a loro sconosciuto, presi in un giro mai compiuto d'esperienze così diverse dalle loro, che sguardo avrebbero negli occhi? Se fossero lì, mentre voi scrivete il vostro pezzo, conformisti e barocchi, o lo passate a redattori rotti a ogni compromesso, capirebbero chi siete. Madri vili, con nel viso il timore antico, quello che come un male deforma i lineamenti in un biancore che li annebbia, li allontana dal cuore, li chiude nel vecchio rifiuto morale. Madri vili, poverine, preoccupate che i figli conoscano la viltà per chiedere un posto, per essere pratici, per non offendere anime privilegiate, per difendersi da ogni pietà. Madri mediocre che hanno imparato con umiltà di bambine di noi un unico nudo significato, con anime in cui il mondo è dannato a non dare né dolore né gioia. Madri mediocre che non hanno avuto per voi mai una parola d'amore, se non di un amore sordidamente muto, di bestia, e in esso vanno cresciuto, impotenti ai reali richiami del cuore. Madri servili, abituate da secoli a chinare senza amore la testa, a trasmettere al loro feto l'antico vergognoso segreto da accontentarsi dei resti della festa. Madri servili che vi hanno insegnato come il servo può essere felice odiando chi è come lui legato, come può essere tradendo beato e sicuro facendo ciò che non dice. Madri feroci, intente a difendere quel poco che i borghesi possiedono, la normalità e lo stipendio, quasi con rabbia di chi si vendichi o sia stretto da un assurdo assedio. Madri feroci che vi hanno detto sopravvivete, pensate a voi, non provate mai pietà o rispetto per nessuno, covate nel petto la vostra integrità di avvoltoi. Madri ecco, vili, mediocri, servi, feroci, le vostre povere madri, che non hanno vergogna a sapervi nel vostro odio addirittura superbi. Se non è questa che è una valle di lacrime, è così che vi appartiene questo mondo, fatti fratelli nelle opposte passioni o le patrie nemiche, dal rifiuto profondo a essere diversi, a rispondere del selvaggio dolore di essere uomini. Grazie. Applausi. Grazie. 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 Grazie.